Questa ricostruzione del Colosso di Costantino è stata fatta originariamente, è stata esposta per la prima volta alla Fondazione Prada a Milano in una mostra curata da me, ed ecco perché sono qui, che riguardava il riuso di materiali antichi nel Medioevo e dopo. Questo è un caso straordinario di riuso di materiali antichi, perché questa statua è una statua di Costantino così come noi la vediamo, il ritratto non dà dubbi, però all'origine era una statua di un dio pagano, quindi è un riuso straordinario, perché non è soltanto da un dio a un uomo, a un imperatore, ma è anche dal pagano al cristiano, un riuso eccezionale, e però di questa statua noi abbiamo soltanto dei frammenti. Questi frammenti sono esposti nel cortile del Palazzo dei Conservatori, sono famosissimi, ci sono migliaia di disegni, fotografie, eccetera, eccetera, dal 400 a Rauschenberg. Però a un certo punto, fatta questa ricostruzione, abbiamo visto, e questa era una delle idee di quella mostra, ma lo si vede anche qui, una ricostruzione come questa invita a ripensare il rapporto fra ricostruzioni virtuali e ricostruzioni reali. Perché per quanto uno possa avere fantasia, intelligenza e guardare in uno schermo con tutta l'intensità del mondo, il senso della differenza di scala fra un essere umano vivente come noi siamo e una statua alta 13 metri, questo senso lo puoi avere soltanto se vedi questa cosa. E allora il rapporto fra la ricostruzione virtuale e la ricostruzione reale è una cosa su cui riflettere, non per dire che le ricostruzioni virtuali non vanno fatte, per carità, ma dobbiamo essere coscienti del diverso impatto esperienziale sull'esperienza degli esseri umani. Questo credo che sia in questo momento la lezione di questo colosso che da Milano è arrivato finalmente a Roma. Volevamo che la scultura riproponesse la stessa sensazione che dovevano avere i sudditi nell'antichità davanti ad una statua di culto di un imperatore così imponente. Ci sembrava che la ricostruzione solo virtuale non riuscisse a restituire l'emozione che si prova e anche quel senso, diciamo, quel rapporto che la dimensione gigantesca di una scultura potesse suscitare nella persona che si avvicinasse ad essa. E quindi la ricostruzione, dopo un lungo percorso di studio, di analisi, è stata possibile perché tutti gli elementi sono andati come in un puzzle a inserirsi nel posto originario e quindi le parti mancanti sono venute da sole, sono venute da sé a completare l'immagine antica. Innanzitutto da dove arrivavano queste parti, diciamo, originali, e poi come è stato ricostruito, come si è deciso di ricostruire. I 10 frammenti conservati sono stati rinvenuti nella Basilica di Massenzio lungo la Via Sacra e trasferiti nel cortile del Palazzo dei Conservatori, cioè l'edificio più antico dei Musei Capitolini, nel 1486. Quindi da allora sono rimasti più o meno allestiti su singoli basamenti lungo la parete del cortile, ma uno studio approfondito soprattutto delle tracce legate al montaggio che doveva riguardare i singoli frammenti rispetto alla struttura non visibile del nucleo della statua, ci ha permesso di capire esattamente quale fosse la posa delle due gambe, come fossero le due braccia, il fatto che il petto fosse nudo, coperto da un panneggio sul lato sinistro, che la testa avesse subito delle rilavorazioni, probabilmente con l'asportazione della barba, e quindi piano piano abbiamo ricomposto le singole membra in uno schema che poi si è rivelato corrispondere esattamente ad una statua di Zeus. I tempi di ricostruzione quali sono stati? Beh, il lavoro diciamo è iniziato molti anni fa, però poi la ricostruzione fisica, cioè la riproduzione dei singoli frammenti in 3D e poi il montaggio è durato grosso modo un anno, da marzo del 22 fino alla fine del 22. Quando si è capito che questi pezzi rappresentavano Costantino? La testa riproduce esattamente il ritratto dell'imperatore pur essendo rilavorata, quindi essendo chiaramente appartenente ad una scultura diversa da quella della destinazione finale. So Factum Foundation for Digital Technology and Preservation is based in Madrid.
and we really pioneer the use of diverse forms of new technology for the preservation, communication, and sharing of cultural heritage. In this case, we were working with high-resolution photogrammetry. That's the three-dimensional recording of sculptural forms using photography. We were doing sub-millimetric photogrammetry on all of the fragments that are from the courtyard in the Museo Capitolino. And then we were working with Claudio Parisi and with Salvatore Settis to understand the language of colossal statues from this period. So we were scanning other statues, we were looking at them, we were taking that data into digital software and reconstructing. And this is really the longest and the most complicated part of the whole process, is the reconstruction of all the missing parts that make the fragments make sense. And for us, the fragments are really evidence and indications of how the sculpture would have looked when it was first carved. Of course, when this sculpture was first carved, it was the statue of Jupiter. It then gets recarved as the statue of Constantine when Constantine becomes emperor. So many objects change and transform over time. And I think we're using technology to reveal and understand those transformations. So from the digital work, we then have to return the sculpture into the physical domain. And for me, standing here, walking in here, it's the physical impact, the emotional impact of this sculpture that feels like it belongs here. So the real excitement of watching this sculpture taking shape